fragilità poesia di stefano gentili tratta dalla raccolta canto alle donne la brutalità può colpire la fragilità di una donna ma essa continua ad accarezzare come le aree colpite del turbine continuano a volare la forza è una cancellazione la fragilità un parto è il cuore che si svela al mondo col suo dolore col suo prodigio vulnerabile per essere attaccato inattaccabile per essere amato la fragilità è vera come la donna come la vita